Ma insomma una manovra estiva che è stata sicuramente una manovra importante, stiamo parlando di un assestamento di bilancio da 1 miliardo e 200 milioni di euro circa, con dentro anche diverse cose positive, lo abbiamo riconosciuto, abbiamo votato anche a favore di alcuni provvedimenti, penso ad esempio al fatto che siano stati stanziati 10 milioni di euro nell'ambito dell'articolo sulla sanità e sul sociale per cominciare un percorso sulla residenzialità diffusa delle persone anziane non autosufficienti, pensando a piccole strutture gestite dentro le comunità, una delle proposte che avevamo fatto negli anni passati e che è stata raccolta dalla maggioranza. Ci sono però a nostro avviso ancora tante lacune e soprattutto un modo di utilizzare i soldi che non è molto lungimirante. Io credo che siamo in una fase storica in cui bisogna approfittare di queste disponibilità per mettere in sicurezza il sistema regione da tanti punti di vista, quello economico, quello ambientale, quello sociale, perché sappiamo che tra qualche anno le vacche non potrebbero essere così grasse, quindi bisogna mettere le mani davanti. Beh, allora, questa è praticamente la seconda manovra più importante, no, estiva, e ancora è sempre una manovra da record, questo voglio ricordarlo, è una manovra importante, come anche tutte le altre, che continua su quella linea, su quelle politiche lungimiranti attuate dal presidente Fedriga, che dal 2018 ci hanno permesso innanzitutto di avere manovre di questa portata, no? Con la ricontrattazione dei patti finanziari con Roma, sapendo far fruttare le risorse in più che abbiamo avuto, ma anche guardando appunto alla prospettiva, cioè non è vero che non si guarda al futuro. Queste manovre che si susseguono sempre da parte dell'amministrazione guardano proprio al futuro.